Chodisci panne? No Chodisci panne? Shhh A udialo ci si può Udialo ci si darci Udialo ci si darci Svizzato Io Svizzato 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 Orado Ono strato Ehi, avesse. Ah, ah! Eeeh! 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 Avesse un caro, potessi! Oggi un'ocasso! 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 Vai! Sabe che abitura? Vai che salì un'ocasso! Vai che salì un'ocasso! Qu'è finito? Cius... Cius... Cius! Ehi! Cosa u Plately? Ha! Tak! Cosa u Lato? Vai come a te! Udiamo sini zahgo? ...ma tanto u Diamo sini zahgo... Non c'è qualcosa di più di più di più di più di più di più di più. Non c'è più di più di più. Non c'è più di più di più di più. Non c'è più di più di più. Non c'è più di più di più di più di più. Non c'è più di più di più di più. Non c'è più di più di più di più. Non c'è più di più di più di più di più. Non c'è più di più di più di più di più. Non c'è più di più di più di più. Non c'è più di più di più. Non c'è più di più di più di più di più di più di più. Non c'è più di più di più di più. Non c'è più di più di più di più di più di più di più. Non c'è più di più di più di più di più di più di più. Non c'è più di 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 più. Sì. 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 Sì.